Pino Daniele ha lasciato un vuoto incolmabile a Napoli e per i napoletani e non solo. Nel giorno di San Giuseppe, anche di quello che sarebbe stato del suo 60° compleanno, si è celebrata ancora una volta una giornata dedicata al cantautore partenopeo. Due momenti distinti. Prima una cerimonia allestita nella sala più solenne del maschio angioino, quella dei baroni, utilizzata solitamente per i consigli comunali, gremita da tanti cittadini, dove il sindaco De Magistris e l'assessore alla cultura Nino Daniele hanno celebrato la figura del cantautore, insieme a tanti familiari, Nello, fratello del cantautore scomparso, Fabiola Sciabba Rassi, ex moglie del cantautore, e poi i figli. Poi la sera, la musica, ovviamente, e non poteva che essere così. 3.000 spettatori hanno assiepato il Pala Partenope, la partecipazione di tanti artisti amici di Pino Daniele, Eugenio Bennato, Pietra Montecorvino, Teresa De Sio, Tony Cercola, Gianni Guarracino, Peppe Lanzetta, Francesco Baccini, che per l'occasione ha anche scritto un brano le cui parole sono quelle delle più celebri canzoni di Pino Daniele.